la morte degli amanti. Avremo letti pieni di leggeri odori, divani profondi come tombe, fiori strani sulle mensole, aperti per noi sotto i più bei cieli. I nostri cuori saranno due gran fiaccole, nello sprazzo a gara degli ultimi ardori. Come rifletteranno i loro doppi splendori negli specchi gemelli delle nostre anime. Una sera, fatta di rosa e mistico azzurro, ci scambieremo un unico lampo, come un lungo singhiozzo carico d'addii. Un angelo più tardi schiuderà le porte e verrà a rianimare fedele e gioioso gli specchi offuscati e le fiamme morte. La morte dei poveri è la morte che consola. È lei che ci fa vivere. Lei, scopo della vita. Lei, speranza unica, che come un elisir ci inebria e ci dà forza e coraggio per camminare fino a sera. È luce vibrante sul nostro nero orizzonte, con la tempesta, la neve e la brina. È albergo famoso, segnato nel libro dove si potrà mangiare, dormire e sedere. È un angelo che tiene tra dita magnetiche il sonno e il dono d'estatici sogni, e rifà il letto ai poveri e agli ignudi. È gloria degli dèi, mistico granaio, borsa del povero e sua antica patria, portico aperto su cieli sconosciuti. La morte degli artisti. Ma quando dovrò scuotere i sonagli e baciare la tua bassa fronte, triste caricatura, quante frecce, mia faretra, dovrò sprecare per colpire nel segno di mistica natura. A forza di subdoli complotti ci consumeremo l'anima e sfasceremo l'oriche pesanti a mille, prima di contemplare la grande creatura con l'infernale desiderio pieno di singhiozzi. C'è chi non conobbe mai il suo idolo, e certi scultori dannati col marchio dello scorno, martellandosi sul petto e sulla fronte, che speranza vuoi che abbiano? Strano e cupo Campidoglio, la morte, calando come nuovo sole, farà sbocciare i fiori sul loro cervello. La fine del giorno. Come corre, danza e si torce senza ragione la vita, chiassosa e impudente, sotto una luce scialba. Poi, appena la notte sale voluttuosa all'orizzonte, e placa tutto, anche la fame, e cancella tutto, anche l'onta, il poeta si dice: finalmente, il mio spirito e il mio corpo ardentemente invocano il riposo. Col cuore pieno di funebri sogni mi stenderò supino e m'avvolgerò nei vostri veli, rinfrescanti tenebre. Il sogno d'un curioso. Conosci, come me, il gusto del dolore, e anche di te si dice: che uomo singolare. Stavo per morire. Un male strano, misto d'orrore e desiderio, era nell'anima innamorata. Angoscia e speranza viva, senza ribelli umori. Più la fatale clessidra si svuotava, più la tortura era aspra e deliziosa, come si strappava il cuore dal mondo familiare. Ero come un bimbo, avido dello spettacolo, che odia il sipario come s'odia un ostacolo. Infine, ecco la fredda verità.
la terribile aurora, m'avvolgeva morto, senza sorpresa. Ma come? Tutto qui? Un sipario era alzato, e io aspettavo ancora. Il viaggio? Per il fanciullo appassionato di carte e di mappe, l'universo è pari alle sue immense brame. Com'è grande il mondo al chiarore delle lampade, e com'è piccolo il mondo agli occhi del ricordo. Un mattino, ecco, partiamo col cervello in fiamme e il cuore gonfio di rancori e amari desideri. Ce ne andiamo, cullando al ritmo delle onde, sul finito dei mari, il nostro infinito. C'è chi è lieto di fuggire una patria infame o la sua orrenda culla, chi ancora, l'astrologo annegato negli occhi di una donna, la tirannica Circe, dai pericolosi incanti, s'inebria di spazio, luce e cieli ardenti, per non essere mutato in bestia. Il ghiaccio che lo morde e il sole che l'abbronza cancellano a poco il segno dei baci. Ma il vero viaggiatore è soltanto chi parte per partire, col cuore lieve, simile a un pallone, chi non si separa mai dal suo destino e senza saper perché dice sempre andiamo, chi nutre desideri a forma di nuvole e sogna ebbrezze come un coscritto al suo cannone, ebbrezze immense, mutevoli e ignote, di cui lo spirito umano non sa neanche il nome. Siamo come la trottola che turbina e la palla che rimbalza. Ma che orrore! Anche nel sonno ci tormenta e rotola la curiosità, come angelo crudele che sferza dei soli. Che destino singolare, senza meta fissa. Cosa importa se qua o là c'è e non c'è? Come corre sempre da pazzi l'uomo per trovare pace, e come non è stanca mai la sua speranza. La nostra anima è un tre alberi che cerca la sua Icaria, una voce echeggia là sul ponte, vigila! Dalla coffa un'altra ardente e folle grida amore, gloria, felicità, è uno scoglio, dannazione. Ogni isolotto segnalato dall'uomo di vedetta è un Eldorado promesso dal destino, ma l'immaginazione che s'appresta all'orgia trova uno scoglio nel chiarore del mattino. Povero amante di chimerici paesi, marinaio ubriaco, inventore d'Americhe, vuoi che ti metta ai ferri o ti getti in mare? Certi miraggi fanno più amaro l'abisso. Così un vecchio vagabondo sogna paradisi scintillanti, col naso in su, sguazzando nel fango. Il suo occhio stregato scopre una capua, ovunque una candela rischiari una stamberga. Che strani viaggiatori! Che nobili storie leggiamo nei vostri occhi profondi come mari. Fuori gli scrigni ricchi di memorie, i mirabili gioielli fatti d'etere e di stelle. Vogliamo andare senza vela né vapore. Fate scorrere sui nostri spiriti tesi come vele i vostri ricordi incorniciati d'orizzonti. Su, divagateci un po', questo carcere di noia. Su, che avete visto? Abbiamo visto astri e onde, anche sabbie abbiamo visto, malgrado scosse e disastri non previsti. Ci siamo spesso annoiati
come voi. La gloria del sole sul mare violetto, la gloria delle città nel sole del tramonto, accendevano, sì, nel cuore un inquieto ardore di tuffarci in un cielo dal riflesso seducente. Ma le città più ricche e i più grandi paesi non avevano mai quell'attrattiva di mistero di quello che il caso costruiva con le nuvole. Come ci rendeva pensosi il desiderio. La gioia, si sa, dà forza al desiderio. Desiderio, vecchio albero, il piacere è il tuo concime. Mentre la scorza ingrossa e si indurisce, allora i rami vogliono vedere il sole più vicino. Ma crescerai sempre, grande albero, più vivo del cipresso. Eppure abbiamo raccolto con cura qualche schizzo per il vostro avido album. Per voi, fratelli, che trovate bello ciò che viene da lontano, abbiamo salutato idoli con la proboscide, troni costellati di gioielli luminosi, palazzi ricamati di magico splendore che manderebbero in rovina ogni banchiere, costumi da far inebriare gli occhi, donne con i denti e le unghie tinte e giocolieri esperti di carezze di serpenti. E cos'altro ancora? Dite. Menti infantili, dimenticavamo la cosa più importante. Abbiamo visto ovunque, senza averlo cercato, lo spettacolo noioso del peccato eterno alla cima al fondo della fatale scala. La donna schiava, vile, stupida e orgogliosa, che s'adora senza ridere e s'ama senza disgusto. L'uomo, tiranno ingordo, lussurioso, duro e avido, schiavo della schiava, rigagnolo di fogna. Il boia che gode, il martire in singhiozzi, la festa che il sangue condisce e profuma, il veleno del potere che snerva il tiranno, il popolo che ama la frusta che abbruttisce. Tante religioni simili alla nostra, tutte in scala verso il cielo, la santità in cerca della voluttà in cilici e chiodi, come un raffinato su un letto di piume. L'umanità ciarlona, ebbra del suo genio e folle, adesso così come una volta, che grida a Dio nella sua furiosa angoscia. Ti maledico, mio simile padrone. E infine i meno stolti, arditi amanti di follia, in fuga dal grande gregge cinto dal destino, per rifugiarsi nell'oppio smisurato. Questo è l'eterno bollettino dell'intero globo. Che amara esperienza si fa con i viaggi, oggi come ieri e domani, come sempre, il mondo piccolo e monotono riflette la nostra immagine, un'oasi d'orrore nel deserto della noia. Cos'è meglio? Partire, restare? Resta, se puoi, parti se necessario. C'è chi corre e c'è chi inganna nascosto quel nemico che vigila funesto, il tempo, che poi viaggia senza posa come l'ebreo errante e come l'apostolo, al quale non basta vascello o treno per sottrarsi all'infame reziario. C'è chi infine sa ucciderlo senza lasciare la sua casa. Quando poi ci metterà il piede sulla schiena, potremo sperare e gridare avanti. E come quando partivamo per la Cina, gli occhi fissi al largo e i capelli al vento, ci imbarcheremo sul mare delle tenebre, col cuore allegro di un passeggero giovane. Senti come cantano certe voci deliziose e funebri. Per di qua, voi che volete in pasto il loto profumato. È qui che si vendemmiano i frutti prodigiosi di cui ha fame il vostro cuore. Venite a inebriarvi della dolcezza strana di questo pomeriggio senza fine. Lo riconosci, eh? Dall'accento, quello spettro.
Guarda come ci tendono le braccia i nostri Piladi. Quella a cui un tempo baciavamo le ginocchia dice: nuota verso la tua Elettra per rinfrescarti il cuore. Morte, vecchio capitano, è l'ora. Su, l'ancora. Morte, che noia questa terra. Salpiamo! Se cielo e mare sono neri come inchiostro, i nostri cuori sono colmi di raggi. E tu lo sai. Su, versaci il veleno perché ci riconforti. Quanto brucia questo fuoco nel cervello. Vogliamo tuffarci in fondo all'abisso. Cielo o inferno, cosa importa? In fondo all'ignoto, per trovarvi il nuovo.